Outlet Sofà, prezzo e qualità! In design e di casa, anche in pronta consegna. Outlet Sofà, prezzo e qualità. Italiana! Brescia, Bresso, Bergamo e Rogno. Per quanto riguarda la provincia di Bergamo, testa a testa fino all'ultimo a Partzanica, comune commissariato dopo la dimissione dell'ex sindaco Antonio Ferrari, dove il nuovo sindaco è Battista Cristinelli, che vince con il 55,07% dei voti sullo sfidante Corrado Danesi, che si ferma al 44,93%. Era commissariato anche Oneta, dove nel 2019 le elezioni sono state rimandate per mancanza di liste, dove questa volta sono scese in campo ben 4 liste e dove a stravincere è Angelo Dalla Grassa con il 71,85% dei voti, che batte alla prova delle urne gli sfidanti Marco Folini, Luca Oriani e Alex Airoldi. Accenne al voto dopo la scomparsa del sindaco Giorgio Valotti, scomparso per Covid a marzo. Il nuovo sindaco con il 50,57% dei voti è Edilio Moreni per la Lega e vince quindi per pochi voti la linea della continuità su Anna Gusmini in campo con Insieme per Cene che si ferma al 49,43%. Due liste a Gazzaniga dove il centrodestra si è diviso con il sindaco uscente Mattia Merelli appoggiato da Lega e Forza Italia, che stravince la prova del voto con l'86,35% dei voti sullo sfidante Filiberto Rosa appoggiato da Fratelli d'Italia e da Gazzaniga si rinnova. Il centrodestra unito è stato sconfitto a Clusone con Massimo Morstabilini con la civica Clusone al massimo che vince con il 64,83% dei voti su Antonella Luzzana, la candidata sostenuta da Lega, Forza Italia e Fratelli d'Italia. Ad Almè vince Massimo Bandera con il 67% delle preferenze, a Borgo di Terzo Stefano Vavassori con il 52,51% dei voti, a Cividate al Piano un nuovo sindaco con il 65,86% dei voti e Giovanni Battista Forlani, a Fuipiano Valle Magna eletto primo cittadino Luigi Elena con il 61,97% dei voti e a Sorisole vince Stefano Bivi con il 53,55% delle preferenze. I nuovi sindaci, eletti invece con il solo superamento del quorum, sono Gianfranco Lazzari a Vallere, Gabriele Bettineschi a Colere e Stefania Sivero a Mezzolto.